Buongiorno da Sicilia 24, le principali notizie. Cocaina nei container del porto di Catania, la droga arrivava dal Sud America, coinvolta un'azienda, la ESTA, affiliata a Cosa Nostra. Sale l'allerta per la crisi nel Golfo, Tajani alla Camera, l'Italia non è in guerra, Crosetto, nessuna richiesta per l'utilizzo delle basi americane, il Dipartimento di Polizia alza il livello delle misure di sicurezza. La Procura di Gela accelera le indagini sulla frana di Niscemi, sentito il capo della Protezione Civile regionale Cocina per chiarire interventi e uso dei fondi. Dramma della solitudine a Messina, uomo di 57 anni trovato senza vita nel suo appartamento, era morto da 3 settimane. Calcio, addio sogni di primato, il Catania perde a Benevento, rossazzurri avanti con Lunetta, poi la Mesta e Mignani consegnano la vittoria ai Sanniti, pari esterno per il Siracusa a Casarano. Serie B, il Palermo batte 2-1 il Mantova e conquista la 9ª vittoria consecutiva tra le mura amiche. I rosanero restano in corsa per la promozione diretta. Serie C, nuovo deferimento per Trapani e Siracusa. I Granata, alla terza irregolarità, rischiano l'esclusione dal campionato. Per gli azzurri in arrivo nuova penalizzazione. Bentrovati, c'era del narcotraffico al porto di Catania ed è scattata l'amministrazione giudiziaria per una società di trasporti. I dipendenti erano affiliati a Cosa Nostra. Sentiamo Tonino De Mana. Il porto di Catania crocevia di grossi quantitativi di cocaina con i dipendenti di un'azienda, la Europa Servizi Terminalistici SRL, affiliati a Cosa Nostra e Tenea, parte integrante dei loschi affari. Lo ha scoperto la Guardia di Finanza sotto il coordinamento della Procura e Tenea, che ha dato esecuzione nelle province di Catania, Palermo, Siracusa e Parma ad un'ordinanza che ha disposto l'applicazione della misura di prevenzione dell'amministrazione giudiziaria per la durata di 1 anno nei confronti della EST, operante nella gestione, deposito, trasporto, spedizione e movimentazione di container e merci nei porti di Catania, Palermo, Augusta, Trapani e Termini Imerese. Le indagini sono scaturite dalle dichiarazioni di 2 collaboratori di giustizia, rispettivamente dei clan mafiosi Strano di Montepo e Cappello di Catania. Le indagini evidenziano una presenza stabile di soggetti che erano dediti al traffico di sostanze stupefacenti. All'interno della EST avrebbero operato affiliati al clan Pillera Puntina, i quali, a fronte di un compenso pari al 30-40% del quantitativo, avrebbero nel tempo favorito l'ingresso e lo smistamento dello stupefacente giunto a bordo di navi cargo provenienti dal Sud America. Figure di riferimento: Angelo Sanfilippo, 60 anni, condannato per narcotraffico, e i 3 figli, tra cui Melino Sanfilippo, tutti dipendenti della EST. E il procuratore di Catania Curcio dice tolleranza zero per i rapporti che potrebbero esserci tra le aziende e i mafiosi. Sentiamolo. Il porto di Catania si conferma crocevia di affari illeciti. Certo, in questo caso sono emersi dei trasporti importanti di cocaina che erano destinati non solo alla città di Catania ma a tutta la zona limitrofa. È un segnale importante che va dato, questa tolleranza zero, cioè non si può pensare dalla parte delle società che può essere quasi una comodità avere un mafioso o comunque un soggetto con gravi precedenti penali nel proprio assetto societario. È accertato l'infiltrazione di questi soggetti che trafficavano con gli stupefacenti e che erano dipendenti di questa società, ma non solo, non erano dipendenti comuni, avevano anche un trattamento particolare, gli venivano sostenute le spese di giudizio, avevano degli emolumenti particolarmente significativi, il che ha fatto ritenere che vi fosse una consapevole soggiacenza a questi circuiti criminali da parte di una società che svolge un servizio essenziale per il sistema economico siciliano, per cui si è giunti alla conclusione da parte del Tribunale che era indispensabile escludere l'attuale amministrazione e nominare un amministratore giudiziario che impedisse il ripetersi di queste gravi infiltrazioni. 11 imprese edili sono state sospese dopo controlli su sicurezza e rispetto dei contratti da parte dei carabinieri del NIL, il nucleo investigativo sul lavoro. 30 le imprese controllate fra il palermitano, il trapanese e l'agrigentino. Manlio Viola.
Stop all'attività di impresa per ben 11 aziende edili impegnate in altrettanti cantieri nella Sicilia occidentale. La sospensione è stata disposta al termine di una serie di controlli condotti dai carabinieri del NIL, il nucleo investigativo lavoro. Le ispezioni sono state eseguite oltre che nel capoluogo siciliano, Palermo, anche in provincia, in particolare a Castelbuono, Villafrati e Partinico, poi nel Trapanese, ad Erice, San Vitolo Capo, Castelvetrano e Castellammare del Golfo e infine nell'Agrigentino, a Campofranco e Bivona. Sono in tutto 30 le imprese che sono state controllate, 73 gli operai trovati al lavoro e fra loro 7 erano completamente in nero, mentre altri 19 erano impiegati senza il rispetto delle tutele contrattuali. Contestate numerose violazioni della normativa sulla sicurezza ed elevate contestazioni pecuniarie per 150.000 euro complessivamente fra sanzioni e ammende. La sospensione dell'attività di impresa per 11 aziende è una sanzione accessoria che è stata comminata per le violazioni più gravi e comporta lo stop ai lavori in corso. Le ispezioni del Carabinieri del NIL proseguono non soltanto nel settore dei cantieri edili. Veniamo adesso alla guerra in Medio Oriente che in qualche modo ci riguarda come Sicilia. In Parlamento c'è stato l'intervento dei ministri della difesa e degli esteri. Gli USA hanno agito fuori dal diritto internazionale, queste le parole di Crosetto, mentre Tajani dice non siamo in guerra, ma le opposizioni invece replicano e chiedono di non dare l'autorizzazione all'uso delle basi per appoggiare questa guerra. Quindi fra queste basi sappiamo c'è quella di Sigonella. Orazio Longo. L'Italia non è in guerra con nessuno e non sarà in guerra con nessuno. Questo è il senso dell'azione di governo in Medio Oriente e sui più importanti scacchieri internazionali. Sale l'allerta alla Camera l'intervento del ministro degli esteri Tajani che parla della grave crisi internazionale e delle ripercussioni economiche che potrebbero pesare anche sull'Italia. Poi il ministro della difesa Crosetto, gli USA hanno agito fuori dal diritto internazionale, dice, e ribadisce l'attenzione del governo per la sicurezza degli italiani presenti nei territori colpiti e sul coinvolgimento militare delle basi statunitensi e Sigonella. Parliamo dunque di attività di supporto logistico, addestramento, cooperazione tecnico-operativa e di velivoli non destinati al combattimento. Ad oggi non è pervenuta alcuna richiesta relativa a scenari diversi e al di fuori di questo perimetro, ma se ce lo chiederanno torneremo qui e decideremo insieme. Crosetto ha poi annunciato di avere dato mandato al capo di Stato Maggiore di innalzare al massimo il livello di protezione della difesa aerea e antibalistica nazionale, mentre sull'attacco a Cipro ha detto: con Spagna, Francia, Olanda, noi nei prossimi giorni manderemo degli assetti navali a protezione di Cipro. La replica dell'opposizione con Elly Schlein a sottolineare come serva dire no all'autorizzazione delle basi per appoggiare in nessun modo una guerra che viola il diritto internazionale. Sarebbe contro l'articolo 11 della Costituzione, ha detto la segretaria del PD. E intanto il Dipartimento di Polizia, proprio in merito alla crisi in Medio Oriente e alla guerra scoppiata da qualche giorno, ha deciso di alzare in tutto il territorio nazionale il livello di sicurezza. Sentiamo. La cresciuta esposizione alla minaccia terroristica e alle diversificate espressioni di dissenso impone la necessità di un rafforzamento della tutela degli obiettivi istituzionali e di governo, delle sedi di partito e dei movimenti politici, delle infrastrutture, delle località che per vocazione turistica, rilevanza religiosa o perché interessate da eventi di rilievo mediatico fanno registrare un maggior afflusso di persone e di fedeli. Sono le raccomandazioni di una circolare inviata dal Dipartimento di Pubblica Sicurezza ai prefetti e ai questori, che sono inoltre invitati ad approntare misure a tutela degli obiettivi diplomatico-consolari, religiosi, culturali, economici e commerciali riferibili a Israele, alla comunità ebraica e agli USA. Attenzione scrupolosa poi ad aeroporti e stazioni ferroviarie e nei porti alla presenza di assetti navali, militari e commerciali riconducibili ai paesi sensibili e alle navi da crociera. Insomma, nell'acuirsi della crisi in Medio Oriente l'Italia prende le misure, un rafforzamento dei dispositivi di sicurezza sulle basi militari statunitensi presenti in Italia e presso i siti riconducibili alla filiera di produzione a interesse militare. Si chiede inoltre alla Polizia Postale di monitorare il web ai fini della tempestiva individuazione di eventuali azioni ostili, considerando che si potrebbe anche innescare, si legge nel documento, una ripresa della campagna a sostegno della causa palestinese o comunque in direzione antimilitarista con possibili manifestazioni di protesta.
E poi c'è il dramma di chi è rimasto all'estero. Al nostro TG il racconto e le paure dei siciliani bloccati a Dubai da una settimana. Non sappiamo di cosa fare, dicono. Emanuela Corsi. Il controesodo per l'Italia procede lentamente con i primi collegamenti aerei, ma sono tanti i connazionali ancora nel limbo, bloccati in Medio Oriente mentre gli attacchi incrociati tra Stati Uniti e Iran proseguono. La vacanza da sogno per molti siciliani si è trasformata in un incubo, come nel caso di Katiuscia, che affida a questo video il suo sfogo. Io mi trovo a Dubai, stavo facendo una vacanza qui e purtroppo mi sono ritrovata in mezzo a una guerra. Sono stati momenti brutti, panico totale, insomma ritrovarsi con dei missili sulla testa e sentire quei boati non è stato facile. Bloccata a Dubai anche Andrea, che denuncia non ci aiuta nessuno, non sappiamo cosa fare. Anche noi siamo qui bloccati all'aeroporto di Dubai, la Fly Dubai ci ha disdetto e cancellato il volo programmato per il giorno 8 di marzo. Noi siamo qui a chiedere informazioni. Intanto con l'escalation di guerra crescono la paura e la preoccupazione. Siamo scossi, siamo ovviamente in questa situazione da più di ormai quasi una settimana. Non sappiamo davvero cosa fare perché i voli per l'Oman sono ovviamente senza responsabilità da parte dello Stato italiano, perché siamo stati anche al consolato e ci hanno detto che non si prendono responsabilità e quindi non sappiamo cosa fare. Intanto il ministro degli esteri italiani oggi in Parlamento ha annunciato l'incremento di voli facilitati con ITA e Neos per il rientro dei connazionali. E adesso cambiamo pagina. A Niscemi proseguono le verifiche dopo la frana e va avanti l'inchiesta della Procura di Gela sui fondi mai spesi e sulla gestione del rischio. Geri Italia. Prosegue a ritmo serrato l'indagine della Procura di Gela sulla frana di Niscemi. Ieri il capo della Protezione Civile regionale, Salvatore Cocina, è stato sentito a sommare informazioni testimoniali dal procuratore capo Salvatore Vella. I PM stanno cercando di ricostruire quali interventi siano stati fatti dopo il primo grande smottamento del 97 e perché negli anni i fondi stanziati per opere di consolidamento e mitigazione del rischio non siano stati utilizzati. Il fascicolo è ancora a carico di ignoti e l'ipotesi di reato è disastro colposo. Nel frattempo a Niscemi i rientri nella zona rossa parzialmente riaperta procedono a rilento. È stato veramente il momento, penso, più bello che abbiamo vissuto in questi 30 giorni di paura. Anche chi lavora prova a ripartire, come Carlo che ha aperto di nuovo il suo studio dentistico. È stato sicuramente una bella cosa, nel senso di rientrare ed avere una parvenza di normalità. Ovviamente il nostro pensiero va anche e soprattutto a quelli che non hanno avuto la possibilità di ritornare, che quindi vivono un disagio sicuramente superiore. Ma i disagi non sono finiti, molte abitazioni restano ancora senza gas metano e acqua corrente. Il sindaco Massimiliano Conti però rassicura i cittadini. Un po' di pazienza, ma sono già al lavoro per ripristinare anche la fornitura di gas. Abbiamo avuto purtroppo un grande guasto di condotta di Siciliacque che è stato stamattina, la primissima mattinata, ripristinato. Via via che i residenti tornano alle loro case e alle loro attività, Niscemi prova a rialzarsi, ma le ferite della frana restano ancora evidenti e la città rimane sotto stretta osservazione delle autorità. La Guardia di Finanza di Agrigento ha arrestato un 28enne trovato in possesso di oltre 11 kg di hashish. I militari hanno monitorato il viaggio di un pacco sospetto sino alla consegna, scoprendo che lo scatolone era pieno di panetti di hashish sigillati con schiuma di poliuterano per attenuare l'odore della droga. Adesso una breve pausa, tra poco. A Messina è stato scoperto il cadavere di un uomo. La morte risalirebbe a circa 3 settimane fa. Francesco Triolo. Potrebbe essere l'ennesima tragedia della solitudine in pieno centro a Messina. Questa mattina alcuni operai che stavano effettuando i lavori di rifacimento della facciata di un palazzo della centralissima via 24 maggio hanno avvertito il terribile odore mentre si trovavano sul ponteggio all'ultimo piano e hanno fatto scattare subito l'allarme. All'arrivo dei vigili del fuoco, del personale del 118 e delle volanti della polizia, la macabra scoperta: il cadavere di un uomo di 57 anni è stato trovato all'interno di un appartamento al 4° piano di questo stabile. Il corpo si trovava in avanzato stato di decomposizione. Secondo una prima ricostruzione, l'uomo sarebbe morto almeno da 3 settimane
settimane, ma nessuno aveva denunciato la sua scomparsa o si sarebbe accorto di nulla. Saranno ora gli accertamenti delle forze dell'ordine a chiarire le cause del decesso. E adesso a Catania, via Grottamagna sarà riaperta al traffico solo quando ci saranno le condizioni di sicurezza. Lo ha affermato il sindaco trantino dopo un acceso incontro con i residenti. Tonino De Mano. Un po' di tensione, poi il dialogo e l'atmosfera che si placa via via che il confronto entra nel vivo, perché di mezzo c'è la sicurezza e su questo non si transige. Di fatto la via Grottamagna a Catania, chiusa per la presenza di un edificio abbandonato e pericolante, verrà riaperta, ma solo quando ci saranno le condizioni. Lo conferma il sindaco trantino, intervenuto insieme al suo vice Pesce in un incontro con i residenti alla presenza di fra Augusto Magno, parroco della chiesa dei Cappuccini. Stiamo parlando di un immobile che è di proprietà di una serie di soggetti che grazie a lasciti ereditari molti si sono persi nel tempo e noi prima di qualunque intervento dobbiamo formalmente notificare loro l'ingiunzione di messa in sicurezza per poi intervenire a danno. Il primo ostacolo sono le vie strette per accedere alla via Grottamagna, immaginate una situazione di pericolo e quindi di soccorso, il secondo è la burocrazia. Ci sono stati momenti di tensione, c'è voluta anche la sua calma per mettere un po' tranquillità al dibattito. Beh sì, ma è normale che questo possa avvenire, gli animi sono un po' agitati, è più di un mese oramai che la via Grottamagna è chiusa con tutti i disagi che questo crea alla quotidianità, ma anche nelle condizioni di straordinarietà. Ricordavamo come appena 10 giorni fa un'anziana residente in via Grottamagna abbia avuto necessità di chiamare l'ambulanza per una emergenza e abbia dovuto raggiungere a piedi l'ambulanza che non riusciva a girare per le vie strette del quartiere. Nelle prossime ore è stato fissato un nuovo incontro per trovare una soluzione, possibilmente in tempi celeri. Adesso una breve pausa e poi apriremo l'ampia pagina dedicata al calcio. A tra poco. Eccoci al calcio, il Catania perde a Benevento e abbandona i sogni di primato. Rossazzurri avanti con Lunetta, poi La Mesta e Mignani consegnano la vittoria ai Sanniti. L'inviato è Marco Carli. Catania rimontato dal Benevento che vince e vola più 10. Toscano cambia per 2 undicesimi la formazione di Salerno, ritorna tra i titolari Gherardi mentre in attacco c'è Lunetta. Il primo tiro in porta è del Catania, ci pensa D'Ausilio ad impostare l'azione e poi a concluderla con un tiro dal limite che trova la risposta di Vannucchi. Il Benevento ci prova con Salvemini che riceve dalla Mesta e crossa, ci arriva bene Tumminello che di testa impegna severamente Dini, bravo a distendersi sulla sua destra. I rossazzurri accettano in avvio il palleggio del Benevento ma tengono bene e ripartono con azioni ben manovrate. Un recupero a centrocampo di Gherardi dà in là all'azione del vantaggio. La palla arriva a Donnarumma che crossa perfettamente, Vannucchi esce male e in mezzo all'area salta Lunetta che di testa mette in rete. Il Benevento si ritrova sotto al Vigorito per la terza volta nelle ultime 3 partite, ma i giallorossi di casa riescono a pareggiare subito. La Mesta pennella una punizione dal limite Battedini che piazza 2 uomini in barriera venendo superato dalla traiettoria 1-1. Per il Catania è tutto da rifare, ma gli etnei si fanno vivi subito dalle parti di Vannucchi chiudendo bene il primo tempo con la capolista nella propria metà campo senza possibilità di uscirne. Anche inizio ripresa stessa musica, Catania avanti ma senza concretezza. Toscano prova a vincere, inserisce Caturano, i Sanniti si coprono con Caldirola e Cuan. Proprio Caturano ci prova di testa su cross di D'Ausilio, ne esce una conclusione centrale facile per Vannucchi. Cuan prova un tiraccio su una ribattuta corta con pallone alle stelle. Toscano cambia modulo con Bruzzaniti per Pieraccini, uno dei migliori, e passando alla difesa a 4, ma il gol lo segnano i padroni di casa. A fare centro è Mignani, pronto a sfruttare una respinta corta di Dini su tiro da fuori di Maita dopo un primo salvataggio su Salvemini. È il gol che con ogni probabilità chiude i giochi per la promozione diretta. Il Catania adesso deve difendere la seconda piazza in ottica playoff. E adesso a Palermo, il Palermo batte 2-1 il Mantova e conquista la 9ª vittoria consecutiva tra le mura amiche. 2 espulsi, 1 per parte e sofferenza nel finale per i siciliani. Marco Gullà.
Il Palermo torna in carreggiata, batte 2-1 il Mantova, conquista la 9ª vittoria consecutiva al Barbera e mette dentro 3 punti che lasciano accesa la speranza della promozione diretta. Rosanero che adesso accorciano nei confronti del Frosinone terzo, un solo punto di distanza dalla coppia di Vetta, Monza e Venezia. I punti invece di distacco sono 6. Vittoria doveva essere, vittoria è stata ieri sera per gli uomini di Inzaghi che dopo un primo tempo dominato e in vantaggio per 2-0 e con l'uomo in più per l'espulsione di Zuccon del Mantova, nella ripresa si sono però complicati la vita. L'ingresso di Blen al posto di Ranocchia ha sfaldato i siciliani. Il francese l'ha combinata grossa, con espulsione e rigore concesso al Mantova, ma riavvolgiamo il nastro. La squadra di Inzaghi è entrata in campo con grande convinzione e decisa appunto a indirizzare immediatamente la gara. E infatti la rete di Ranocchia, arrivata dopo nemmeno 2 minuti sul cronometro, ha agevolato la conduzione della gara. Destro telecomandato del centrocampista e palla in rete. Il Palermo gioca benino ma non riesce a chiuderla, così al 32esimo i virgiliani rimangono in 10 uomini. Ingenuità clamorosa di Zuccon, già ammonito, che rimedia il secondo giallo e lascia i suoi in inferiorità numerica. Al 38esimo il raddoppio rosanero firmato dal solito Poyampalo. Il finlandese approfitta di un assist delizioso di Palumbo e con una zampata sotto porta batte Bardi. Ripresa, Inzaghi sostituisce Ranocchia che ha ammonito e per il Palermo si spegne la luce. Il Mantova in 10 viene resuscitato da questa ingenuità di Blen che forse subisce fallo, ma per l'arbitro è rosso e calcio di rigore che Marras trasforma 2-1. Inzaghi mette dentro Gomez al posto di Palumbo. Questa volta la mossa è azzeccata. Il francese dà ordine a centrocampo ed è bravo a contenere gli attacchi degli ospiti. Nel finale grande parata di Joronen a salvare il risultato, anche se era già stato segnalato un fuorigioco. Finisce 2-1, il Palermo torna a vincere e dimentica Pescara. E torniamo in Serie C, pari esterno per il Siracusa a Casarano. Succede tutto nella ripresa. Sentiamo Marco Petrolito. Al Capozza finisce 1-1 al termine di una gara combattutissima il cui risultato non accontenta né Casarano né Siracusa, entrambe a caccia di punti pesanti ma per obiettivi ben diversi tra di loro. Sono gli azzurri a partire con più intraprendenza, la prima occasione arriva al 12esimo, tacco di sbaffo per Valente che caccia da posizione defilata ma Bacchin respinge. Il Siracusa gioca meglio ma è nella ripresa che la gara si accende, dopo una girata alta di Frisen a passare è la squadra di casa. Minuto 48, azione sulle sinistre di Ferrara, inserimento perfetto di Cerbone che elude la difesa azzurra e batte Farloni per l'1-0. Gli ospiti reagiscono, al 76esimo sfiorano il gol con un potente destro di Riccardi che termina di pochissimo al lato e poco dopo, sugli sviluppi di un corner, arriva il pareggio. Cross di Valente, Puzzone sotto porta firma l'1-1 di testa. Al 90esimo il Siracusa sfiora anche il colpaccio con una punizione di Valente che esce di un soffio. Dall'altra parte Casarano vicino al 2-1 con la rovesciata di Sant'Arcangelo che si stampa sulla traversa. Ultimissima occasione ancora per gli azzurri, con un tiro da posizione defilata di Marafini, ma Bacchin para a terra. Adesso per la squadra di Turati si pensa subito al Giuliano, anche se il nuovo deferimento di ieri e la classifica è deficitaria, appaiono sempre più come una montagna difficilissima da scalare, nonostante questo punticino dia ancora una piccola speranza. E arrivano nuovi guai per Trapani e Siracusa. Entrambi i club, già penalizzati rispettivamente di 15 e 6 punti, sono stati nuovamente deferiti per una serie di violazioni di natura amministrativa e dovranno sottoporsi al giudizio del Tribunale Nazionale Federale. Il nuovo deferimento per mancato versamento dei contributi INPS e delle ritenute IRPEF potrebbe essere fatale, soprattutto per il Trapani, alla terza irregolarità che rischia seriamente l'esclusione dal campionato di Serie C. Il Siracusa invece dovrebbe essere penalizzato da 2 a 6 punti che pesano parecchio in considerazione dell'attuale ultimo posto. È tutto per questa edizione di Sicilia 24, grazie per averci seguito, vi auguro una buona giornata e vi lascio alla rassegna stampa con Lorena Dolci.